Tutti e tre assieme? Da vicino alla porta lo tolgo Oggi venerdì, libero Prendiamo la macchina Non per il lavoro ma per i cazzi nostri Perché di solito la macchina Attivamente la si prende per il lavoro Non vado a sciare Ma facciamo un giro a tre Facciamo un giro a tre Giro a tre Anche no Anche no Cosa riprende adesso? Il vetro è ghiacciato da dentro Ma facciamo un giro a tre Per il lavoro ma per i cazzi nostri Un giro a tre Per i cazzi nostri Per i cazzi nostri Ma facciamo un giro a tre Grazie a tutti. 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 Luca non si vede un cazzo, devi mettere un po' più vicino. C'è il sole, si vede? Dai, fai lo stesso, si vede, si? Ci siamo entrati per un peso e poi siamo ritornati perché era tardi. Abbiamo fatto la prova Ugo qua. Grazie a tutti. E' un cazzo. La mare ha visto il fiordino, non è il fiorino. Non c'è tanta neve. E' un cazzo, non è il fiorino. la Norvegia, la Norvegia, non c'è storia. E' un cazzo, la Norvegia, la Norvegia, la Norvegia, la Norvegia, la Norvegia. E' un cazzo, la Norvegia, la Norvegia. E' un cazzo, la Norvegia. E' un cazzo, la Norvegia. Non so perché c'è lì Facciamo un diretto intanto Tanti straniere anche qui Non si è scritto? Trondola Dove c'è scritto centro c'è una cosa i punto informazione c'è il Narvisen Il Narvisen Dove è che voi parcheggiamo? Magari qua dentro il parcheggio ma dove siamo però? Questo è il paese Non guarda un po' la vista Fonde parte Ecco Nordisk Film Ah non c'è la copia C'è il cinema Attento che c'è pieno di ghiaccio E tu dove parcheggi? Dov'è che devo parcheggiare? Dov'è che trovato? No Dov'è che trovato? È benissimo Non è un po' di più